Si chiama Verigna. Prego. Legge la poesia lo stesso autore. Ce l'hai da poco? Sì, ce l'ho. Vorrei prima ringraziare la giuria, questo splendido premio, Clara e Giovanni, e che la sesta municipalità, dico bene, il dottore è qua presente, e che sia sempre poesia. Un applauso a loro. Grazie. Questa poesia narra la storia di un'amicizia tra due ragazzi, uno dei due purtroppo rimane invalido e questo qui si abbatte un poco, in ogni modo l'altro amico che gli sta vicino gli dice che non lo abbandona nonostante la sua solitudine e la sua deformità invalidante. Se tu potessi amico mio toccare tutto il dolore che mi serbo in cuore nel vederti così, su quattro ruote, eroe alla resa d'un destino infame, fiera baldanza d'anni giovanili, vedresti quando è grande questo bene che io ti porto senza mai cessare da quando eravamo due fanciulli. Ricordo i nostri giochi, già mai stanchi, quando al campetto, appresso ad un pallone, si rincorreva e si mangiava vita, e gli occhi suoi di perla, li ricordi, innamorati della stessa donna, andata sposa poi ad un tenente, a gara, si cantava al suo balcone, dando la stura a mille e più canzoni. Tempi dispersi come pula al vento, ma conservati come gemma al cuore, della memoria che giammai cancella quell'amicizia e senza d'onestà. Maledetta tu sia, brutta sclerosi, infame malattia invalidante, che rubi il miglior fiore del giardino ad una primavera ancora in boccio, al rosso asprigno della giovinezza, ad una fioritura d'anni acerbi. Amico mio, vivi, non temere, la tua diversità non m'allontana, io ti sarò vicino ogni giorno. Il sentimento della tenerezza che tu trasmetti dentro ogni azione, più mi avvicina a te, più mi fa vela. I tuoi meccanismi di chiusura, le uscite tue di scena, la sconfitta, la sottile vendetta del destino, non muteranno le mie convinzioni. Il tempo non sarà per noi nemico, nei pregiudizi, nelle tue difese. Giammai cancellerò la tua amicizia dal libro antico della gioventù. Grazie. Ho messo dei versi in più. L'autore è stato chiamato a leggere, quindi noi prima di passare, perché ormai siamo diventati